Gli amori più assurdi sono i migliori. Mi sono innamorato di te. Tu sei matto. E sono rimasti insieme tutta la vita. Nessuno toccherà Sarajevo! Io sono Goiko, la sua guida. Tu li vuoi, figli? Io sono sterile. Lui mi ha detto che cercate una cicugna. Ha partorito Sarajevo? Lascia che ti racconti la storia. Dal romanzo di Margaret Mazzantini. Venuto al mondo.